Il contadino Seduto sotto un albero di pesco, il contadino mira tutto intorno. Spighe dorate, odore di frumento, è il pane di domani, oh signore, ed io ho bisogno. Con le spalle curve ha lavorato, calli alle mani e mai se lamentato. La terra è il posto ovennato e lo vedrà morire già invecchiato. Un'aria fine gli accarezza il viso, pieno di rughe ed un pallido sorriso. Alzo lo sguardo al cielo, il sole ride e il contadino pensa, è il paradiso. Forse non lo merito, no, lui dice, io sono contadino, stanco ma felice. Questa mia terra mi vide giovane e mi ha dato tutto, è Dio che benedice. Si alza infine tra ballante e scarno, è la terra che lo chiama, senza affanno. Con la vanga in mano, a poco a poco, forma le zolle, è la sua terra e nessun altro luogo.